Ma cosa? Ma cosa ho visto? Ma questo loco è rotto! Ma è uscito un coglione e mi ha dato un colpo! Ma che kill head! No raga ve lo giuro su di è folle proprio eh! Ma è fermo mirato! Esce e ti dà un colpo! Ma è una roba la macchina!